Che sussurro, che strepito, che scompiglio è mai questo? Siete pazze, care le mie ragazze, volete sollevare il vicinato? Cosa avete che nato? O c'è il mio ruolo, uomini, in casa nostra. Che male c'è? Che male, in questo giorno, qualcosa può restare. Stella, sogno, o son testa? Amici miei, miei dolcissimi amici, voi qui, come, perché, quando, in qual modo, numi quanto ne godo, secondatemi. Amico Don Alfonso! Amico Carlo, o bella improvvisata. Li conoscete voi? Se li conosco, questi sono i più dolci amici che io m'abbia in questo mondo, e vostri ancora saranno. In casa mia? Che forno? Ai vostri piedi, due rei, due delinquenti, ecco, madame. Amor, l'innume si può sentire per voi, qui ci conduce, vista appena la luce, di vostre fulgidissime pupille, che alle vive faville, farfallette amorose agonizzanti, si vogliamo la fonte, che dall'occhi e dal retro riplorà vietà. Inflemi il metro. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.